familiare dove qualche forma di potere di alto livello, finanziario, politico, economico, culturale, eccetera, poteva avere schiacciato il figlio, la pecora cosiddetta vera della famiglia. Non è uno spettacolo sulla follia in generale, io amo la Fellini, ho letto qualche cosa comunque, proprio perché è un tema della Bibbia fatta da 15 anni, quindi facevo proprio le serie praticamente così da fatta. Però questa è un'altra specificità e ai tempi io ho trovato soltanto questi miei personaggi. Chiacchierando in questi tempi, qualcuno mi ha parlato della sorella di Mozart, che però ancora più sconosciuta, quindi non siamo molto in grado e quest'estate sono stata tanto toccata per esempio dalla storia del figlio illegittimo di Alain Delon, di Nico, che da solo è morto alcolizzato, depresso, eccetera, identico al padre, bellissimo, e mi è sembrato, se l'avessi saputo 10 anni fa, sarebbe stato il settimo personaggio. Allora, se non ci sono altre domande dal pubblico, direi di passare